Mmm, mmm, con questo qua boccano sotto. Romanti. Roma. Corsaca. Cornetta romana. Si ma guardate ci metto dentro. Sale, broccoli, olio e poi schiacciano tutto sto broccolo così. Un bicchiere d'acqua, mezzo cito fuori però. Mezzo bicchiere d'aceto, vino bianco, uovo, guanciale. E mo' fallo stai. E mo' ci serve la panna e pure il pecorino ci vuole. metteci un po' di forza ci sembra buona guarda che spettacolo guarda qua ops guarda che spettacolo bello non riempi i miei croissant metteci il pecorino ma tanto e poi metteci l'uovo guarda che spettacolo e ora il bracciale croccante mamma mia